Buongiorno amore! Senti un po', ma hai visto che giornata fantastica che c'è oggi? Sì! Mi è venuta in mente una cosa bellissima da fare che non abbiamo mai fatto Cosa? Sei pronta? Sì! Un bellissimo picnic fuori! Sei contenta amore? C'è solo un piccolo probleminino Che Vanessa sta ancora dormendo Quel giro Stai ascoltando le canzoni Tu stai ascoltando le canzoni E allora facciamo così Tu continua ad ascoltare le tue canzoni Io nel frattempo vado a svegliare Vanessa Ma io sono già un gioco da fare Va bene Perché non vedo Credo Tocco anche su YouTube Quella da con l'acqua in bocca Che tu tipo Dici delle barcellette E quando fuori delle sputi Tipo Sì Ne facciamo solo una Perché le temperature non sono ancora caldissime Poi rischiamo di ammalarci Poi ti lascio vedere come sembrava Io sembrava Sì devi anche decidere cosa portare da mangiare Perché è un picnic E nel picnic Che si mangia Capito? Eh Dai vado a svegliare Vanessa Allora Ok? Di solito C'è sto Di solito non sanno nemmeno Ma io mi faccio Ecco Tanto per cambiare Buongiorno Buongiorno amore Ciao Ben sveglia Amore Guarda fuori Lo vedi tutto questo sole? No Riguarda un attimo Per favore Adesso lo vedi? No Vanessa Vanessa Prova a riguardare Per l'ultimissima volta Con gli occhi aperti Però eh Senti amore Dai sveglia Che ho un'idea Fantastica per oggi Ho già detto anche a tua sorella E ne è rimasta Felicissima Vuoi saperla? Vale Perché non vuoi sapere la mia idea? Sto dormendo No ma ti devi svegliare Vanessa Sono le undici Dai Tupino sveglia Prometti che ti svegli tra poco? Vuoi sapere l'idea? No Grazie Oh Vanessina Finalmente ce l'ha fatta Un applauso a Vanessa Fantastica Sei pronta per il picnic? Stavo cantando la cancionina in macchina Ah e quale? Uno due tre Matematica Quattro cinque sei E la geografia Va bene Va bene amore Ascoltami Allora Guarda Oggi questa giornata è stupenda Non dobbiamo perdere altro tempo Perché se poi va via il sole Inizia a fare fresco Quindi Numero uno Felpa Dov'è la felpa? Felpa Bravissima Guarda Mamma mia Che magia Che magia signori Che magia Altro che effetti speciali Qui abbiamo I veri illusionisti In casa nostra Adesso Dov'è Anastasia? Non si sa E' sparita Anastasia Credo che sta rimando Allora Adesso prepariamo qualcosa Da mettere Nel cestinetto Che mamma Ha preparato Con tanto amore Un po' da bere Un po' da mangiare Facciamo un bel picnic Poi Più tardi Vi preparo le crepe E ve le porto fuori Perché le crepe Si mangiano appena fatte Non si possono mangiare Dopo tempo Chiamiamo anche Ani Si Ani Ani Vieni Amore Stai preparando il cestino Brava Dai allora E' arrivata anche Anastasia Quindi dovete Mettervi da mangiare E da bere Qualcosina Per fare Un super picnic Ma che non è una gara Puoi anche non correre Oh Subito I suoi biscottoni No così Ma no amore Tutto a sacchetto Ah non erano da portare Al picnic Va bene Tu quale prendi Quello al prosciutto Quello al salato Ma no Tutti e tre sono troppi Se Vanessa non lo vuole Vanessa sta scegliendo La sua merenda Per il suo picnic Procetto Patatine con latte Ok Ci sono i succhi di frutta Questo Ok Tieni Guarda Io oggi prendo L'acqua A che c'è anche ovviamente Ani l'acqua anche tu Che fuori fa caldo Ah prendi l'estate Va bene Prendo anche l'acqua Perché poi io si è tenata E certo L'acqua è importante Io ho preso sì Questo tè I tovaglioli Un bel po' magari Ok Benissimo Bravissime Ok cestino pronto Lo prendo io se non riesci C'è da prendere la tovaglia La tovaglia Te le prendo io Sì Quale la Quale credo La Prendi un pacchetto Hai preso la tovaglia Ok Natalia tu porta la tovaglia E Vanessa porta questo Andiamo fuori Ma secondo me fuori C'è da mettere in ordine No guarda No No Chi è che ha messo in ordine Sei stata tu Tu ce l'hai la felpa Molto bene Sì Oh ragazzi ma guardate Che giornata stupenda Allora vogliamo spostare Il tavolino più in qua Che c'è l'ombra Eh Io ho preso la copertina La mettiamo per terra quindi Mangiamo per terra Come un vero picnic Sì Vediamo se ci riuscite Allora Metà al sole Metà all'ombra Fantastico Una bellissima idea Siete contenti Sì Volete stare al sole E volete stare all'ombra Eh Allora dovete spostarlo Oh la Benissimo Benissimo Ragazzi ma Questo è il vostro Primo picnic Non abbiamo mai fatto No secondo È il secondo No Abbiamo fatto un picnic L'anno scorso Con l'asciugamano Abbiamo fatto un picnic No Tu ti ricordi Che abbiamo fatto un picnic Vane Qua Non ti ricordi Ma forse sì Ma molto vagamente Ah può darsi Bene bene Allora Io ero piccolissima Credo che avevo ancora la frangetta E allora non era l'anno scorso Eh Eh Sarà stato un due tre anni fa Per quello non me lo ricordo Bene da cosa iniziamo Questo snack Con le patacine Va bene Va bene Poi dopo giochiamo la palla Giacciamo al gioco Che è l'acqua Siete contenti Di fare questo picnic Finalmente ha smesso di piovere Eh Ha piovuto per due settimane Di fila Ininterrottamente Non ha mai smesso Ma cucciolini Da voi ha piovuto Tanto picnic Dove da noi Scrivetelo nei commenti Ma voi Avete mai fatto Un picnic Scrivetelo nei commenti Avete piaciuto un picnic Se l'avete fatto Ma sicuramente Sicuramente Quando io ero bambina Facevo tantissimi picnic Con i miei genitori Perché negli anni In cui sono nata io Si usava tanto Adesso non lo so Perché noi non ne abbiamo mai fatti Ma noi la domenica Con altri amici Con altri figli Andavamo a fare i picnic E ci fermavamo In questi posti Magari in montagna Piuttosto che in campagna E portavamo da mangiare Facevamo i picnic Davvero Ci siamo sempre divertiti tanto Sì Certo Anche quando ero ragazza Poi con gli amici La domenica Facevamo magari Le grigliate Scegliavamo questi posti In montagna Dove si poteva grigliare Mangiavamo la carne E ci divertivamo tanto Le farete anche voi Sicuramente quando crescerete Insieme a me Perché io sempre uscirò con voi Ovviamente È vero Van Tu sì Con te sì Vero amore Mi hai promesso Che tu starai Sempre con me Vero Noi apriremo una fattoria Vanessa Lo sai Potrai bere latte Fresco di mucca Tutti i giorni Allora Buon inizio picnic Cosa beviamo Van Un pochino d'acqua O un buon estate No Io ho preso l'actimel Ah tu hai preso l'actimel Va bene Comunque si sta veramente bene oggi Veramente tanto Che meraviglia Speriamo che non piove più Basta E comunque secondo me Anche se dovesse piovere Ormai le temperature Si sono alzate E si sta bene Guarda la luna A New York Sapete che adesso È sera E magari il sole Dopo La sera Che a New York Stramattino Va A New York E certo Beato lui Vorrei essere il sole Andare a New York Al mattino E in Italia di sera Fortunato Cioè Nella sera C'è una cucinella Quella brutta Dove amore Quella brutta Ah è brutta C'è una cucinella brutta Questa fa l'infezione Allora vai via Va Vedi che se ne sta andando Perché io sono più brutta di lei Quindi mi ha vista Si è spaventata E sta scappando Ma Cioè ora Adesso Sono le 12 Adesso è mezzogiorno E mezza Più o meno Adesso quali di New York Stanno dormendo No Perché sono 6 ore indietro Indietro 11, 10, 9, 8, 7, 6 Sono le 6 del mattino Dai Qualcuno sta lavorando Qualcuno sta lavorando Qualcuno si sta per svegliare Qualcuno dormirà ancora qualche ora Qualcuno sta guardando un film Esatto Qualcuno non ha proprio dormito Perché magari ha lavorato di notte E sta andando a casa a dormire No Qualcuno sta cenando Stanno cenando adesso Alle 6 di mattina È vero Qualcuno magari sta tornando da lavoro Certo Ha lavorato magari in fabbrica Ha smontato alle 6 E sta andando a casa a dormire Poverino Va bene Ma poi qualcuno si è svegliato Per vedere A serie tv Sì Alle 6 del mattino Certo Perché è l'unico momento libero Della giornata che ha Perché ci può stare Io ad esempio Che sono una mamma E non ho tempo libero Per me dalla mattina alla sera Potrei svegliarmi Intorno alle 5 del mattino E guardare la mia serie tv preferita Che non so qual è Perché non ne ho una La piuma La piuma di un piccione Ecco Attenzione piccioni Agli uccellini Non c'è neanche uno No ci sono ci sono Abbiamo il sottotetto pieno Va bene cuccioline dai Finiamo di fare questo snack Che poi facciamo un giochino Ok Odiamoci questa giornata Appieno Eh ma ne mancano due Va bene Allora Primo snack è finito Dove vai Cosa facciamo Anastasia Facciamo una Una sfida tra voi due Allora Chi fa più Falleggi Con le mani Anastasia ce la dobbiamo passare così Va bene Chi la fa cadere Deve fare una penitenza Ok Le flessioni Eh Anastasia Vanessa però Devi anche considerare Che lei è piccina Eh Pronti Anastasia Cinque flessioni Vai Vai Uno Due Tre Quattro Cinque Brava amore Adesso invece Chi fa più palleggi Con la mano per terra Vai via Vanessa Venza Uno Due Tre 45 46 46 Ma sei un��go 45 Perché è fatto così Vabbè 45 47 Tanto tu Difficilmente Ce la potrai fare Pronta Piano piano, con c'è, due, tre Vabbè dai, ti diamo un'altra chance No, ci sono tre chance Tre chance, va bene Uno, due, tre, quattro Quattro, uno, due, tre, quattro Cinque, sei, cinque, sei Sei, brava No amore, finite Le tre chance Guarda che non è tanto difficile Come gioco Si vede Aspetta, la penitenza La penitenza di Anastasia Devi fare cinque squat Cinque squat Uno, due, tre, quattro Sono proprio così le squat Uno Ecco Devi simulare la seduta sulla sedia Dai, scendi Uno, due, tre Quattro, cinque Va bene Anastasia, già sei magra Se ti metti anche a fare attività fisica Adesso Lo so Dobbiamo stare così E l'altro ci deve Deve fare il canestro Canestro in mezzo alle gambe Si Va bene Ok Brava, uno Seconda, vai Seconda Terza Piano Anastasia Concentri Unbagliato Vai Vanessa, tocca a te Le sue gambe mignon Non sono molto favorevoli Uno Bravissima Anch'io Dai Vane Sì Guarda che non sei Ronaldo È l'ultima Vediamo l'ultima Devo fare l'ultima Ha già sbagliato Siete pari? Dovete andare ai rigori Due pari Dobbiamo passare Come la terza stagia Dobbiamo passare da qui tutto E poi Quando arriviamo qua Con questa palla Dobbiamo lanciare E Guarda Dobbiamo colpire questa Quindi muoverla E poi colpire questa Ok Intitoliamo questa challenge The floor is lava Io conto quanto ci mette Vai Pronti Via Uno Due Tre Quattro Cinque Sei Sette Otto Nove Dieci Undici Dodici Tredici Quattro La presa? Quindici Oh Quindici secondi per Anastasia Adesso Anastasia Qua dobbiamo andare qua sopra? Sì sì Anni tocca a te contare Con lo stesso ritmo Con cui ha contato Vanessa Pronta? Via Uno Due Tre Quattro Cinque Sei Sette Otto Niente Vanessa non ha Dieci Bravissima Brava Undici Dove Presa Presa Sì vabbè Lei per un attimo Si è fermata a contare Secondo me siete pari Ancora Ok dai Adesso ci vuole Ancora uno snack dolce Ah un altro salato Dopo facciamo il gioco dell'acqua Vero che non vedete l'ora? Sì Io devo raccontarvi una barzalletta Me ne doi uno Grazie amore Alla tua gentilezza Me ne vorrei un altro E un picnic anche per me Non devo solo fare Le riprese No voglio anche il salamino Tu invece Bravissima Allora amore Quanto manca questo snack? Poco Allora siete in postazione Per la challenge Che tanto aspettavate? Sì Anastasia Siete pronte? Vi siete già messe l'acqua in bocca? Va bene Allora io devo raccontarvi una barzalletta Vediamo un po' che cosa c'è Dove vai? Dai Anastasia Non iniziare a scappare Allora Una bambina Torna a casa Dopo il primo giorno di scuola Anastasia Non ho nemmeno iniziato Bravina Ma scusa Ma perché? Non ho ancora iniziato Torna a casa dopo il primo giorno di scuola E la madre le chiede Cosa hai imparato oggi? E la bambina risponde Non abbastanza Vogliono che torni anche domani Finita Fa ridere solo a me Un'altra La maestra chiede a un alunno Dimmi il nome di un rettile Un cobra Risponde l'alunno Ma tu non devi rispondere Non sei tu l'alunno Un cobra Risponde l'alunno Bravo E ora dimmi il nome di un altro rettile E l'alunno Un altro cobra Perfetto Un bambino chiede al papà E' vero che le carote fanno bene alla vista? Certo Risponde il papà Hai mai visto un coniglio con gli occhiali? Dai Ma la sta Va bene Siete abbastanza bagnate? Da dovervi andare a cambiare? No Pronto? C'entra lino? Lino c'entra se ci stringiamo un po' Dopo ve la spiego eh Quando piange un pero? Quando è disperato Allora facciamo l'ultima vi avviso e poi vado a fare le crepe Il fratello di Pierino gli chiede perché ti agiti come un matto? E Pierino risponde Ho appena preso lo sciroppo e ho dimenticato di agitarlo prima Allora bimbe vi vado a fare la crepe? Eh avete voglia di mangiare la crepe? Sì Ok dai restate qui e vi passo il telefono Giocate un attimino al telefono e io arrivo subito Va bene? Sì Oddio chiamiamo la mamma subito Mamma Oddio Anin che schifo Si è anche più appiccicata ai capelli Oh no È scesa un chiamato Che schifo Aiutiamo la mamma Guarda Anin che schifo Mamma Mamma Oddio che schifo No vabbè Oddio guarda anche te i suoi capelli No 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 ma poi ha messo il braccio e caduto a tante gocce Mamma guarda cosa è successo Stavamo tipo Guarda vieni Stavamo tipo cioè Giocando Guarda cosa è successo Oddio no ma cos'è la cacca di uccello Non lo so Adesso ha provato a togliere No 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 Non toccare non toccare non toccare Che Oh mio dio ma è cacca di uccello l'ora Non toccarla Non toccarla Venite dentro Venite dentro Venite dentro Non toccare Venite dentro Vieni vieni Non toglierla Ascoltati Ti devi lavare assolutamente Vi dovete lavare subito Ma cosa no ma stai scherzando Guardate che la cacca dell'uccello È tossica Guarda vieni E la santa si è anche seduta Girati Ma dio mio Si è seduta ovvio sulla cacca Ma no ma che schifo Mamma mia Ma che sfortuna Mannaggia Ma vuoi che a me sono su Come non va che avevo la felpa Se no io sono la pelle Dovete andarvi a lavare Immediatamente Guarda guarda Allora stavamo Ma possibile Ma cosa aveva la disenteria Quest'uccello Non capisco Ma è Ascoltami La cacca del piccione È tossica La devi lavare Ok Devo lavarmi Ok aspetta Guarda Vane Concludiamo il video Allora Concludiamo il video Qui perché Prima che vi lavate i capelli Ve li asciugate So è dopo domani Mi dispiace Comunque poi vi faccio Anche la crepe Dai Ci stavamo divertendo Così tanto Mannaggia Una volta che c'era il sole Si te la faccio La crepe Però ti devi lavare Ok amore Dai Cucciolini E cucciolini Scrivetevi al canale Attivate la campanella E ragazzi Scrivete nei commenti Se anche a voi È mai successo Che mi fate colpiti Da una cacca dell'uccello Scrivete nei commenti Ciao Ciao E' arrivata mezzanotte Le campane sono in festa Voglio spiare Pappo Natale Non ci vedo niente di male Presto Anastasia Corriamo giù Ma